L'urrao scalerai Fatto? Bello Guarda le cellule Se riesce Sì sì Bello qua Eh? Vuoi ancora? No, ti ha preso giù Vedi una ora di qua Eh, è così Madonna, ma guarda quell'uccello che passa Stupendo Hai riuscito? Sì sì Hai visto? C'è un volo che è bellissimo Sembra il Gran Kenio Ancora l'uccello viene Ah, viene? Sì E sopra Sopra C'è lì C'è lì